Buon dì ladies and gentlemen, no non sono il Davide delle otto di mattina di sabato ma sono il Davide del futuro Siccome ho montato solo un'oretta perché alle sette mi sono addormentato e la sveglia era per le otto e mi hanno trovato addormentato sulla tastiera E con l'ansia della mamma che voleva partire per andare alle terme non ho fatto nessun video il mattino Quindi diciamo ho dovuto prepararmi in dieci minuti That's it Quindi adesso saliamo in macchina e andiamo a Villa dei Cedri Liberi Anna Allora E che bello Anna Guarda mamma è già là che sta scappando Aspettaci mammi Dai mammi aspettaci Mamma mia Sembrate due bradipi Ora va forte quella vecchia lì Asseggiate la salute E va Oh ma avete fretta la mamma è già entrata Eh che deve essere rilassante E mica deve essere una corsa Adesso quindi ci cambiamo ci mettiamo il costumino Buona Ma Anna che grazie Bevi un sacco Passatissima Buona Dai ma che piccata Mi piace Anna Basta metto via il telefono che voglio fare i tuffini Anna ti metti questi capelli C'è freddino Wow Ora sono le 12 e mezza Pappine Che fame Beh che spettacolo Auguri mammi Buon appetito Stavo mettendo in posa Ma Anna non sono foto Faccio video Sono uno youtuber Mico un fotografo Ciao Anna Si è sudato anche questo Anche oggi pomeriggio sto mirando la molla nell'acqua Non ho usato molto il telefono perché eravamo abbastanza impossibilitati Adesso ci andiamo a cambiare Poi dopo Basta Che l'Anna deve andare a lavorare No è veramente figo Non sono mai stato Delle eterne Pizzi Adesso direzione a casa Che l'Anna deve andare a lavorare Andiamo Dove vai? Andiamo E' buono Sicuro non è Brunino Poverino E' stato tutto il tempo in casa Oggi lo porto a fare una passeggiata Poi si cena Che c'ho famissima Siccome sabato non è uscito il video di venerdì Perché nell'esportazione ho avuto un problema durante la notte E essendo via tutto il giorno Non sono riuscito a esportarlo in tempo Quindi domenica ne caricherò due Sono le due e mezza E' stata una giornata impegnativissima Ragazzi ci vediamo domani Ciao Grazie a tutti Grazie a tutti.